Bene, eccoci anche oggi insieme l'ospite Francesco Cazzaro, il presidente del Consorzio di Bonifica Acque Risorgive, che ha sede a Venezia Mestre, ma nei prossimi anni si trasferirà annuale sempre nel veneziano, ma è anche da qualche settimana il presidente di Ambi Veneto, cioè l'associazione regionale dei consorzi per la gestione e la tutela del territorio e delle acque irrigue, quelle che siamo abituati a chiamare consorzi di bonifica. Qualche dato su questa realtà: nel Veneto sono 11, sono 10 consorzi di bonifica più un consorzio di secondo grado, il LEB, che gestisce una delle grandi aste irrigue del paese, che porta le acque del fiume Adige dalla provincia di Verona fino alla provincia di Venezia. Nel Veneto 2/3 della superficie regionale è sotto la gestione dei consorzi di bonifica. Cosa significa? Significa che i canali, i corsi d'acqua minori in questo territorio sono gestiti appunto da questa realtà. Gran parte di questo territorio è anche sotto la superficie del mare, cioè se non ci fossero le pompe idrovore a prelevare l'acqua dai terreni più bassi per portarla appunto nei fiumi e nei corsi d'acqua verso il mare, gran parte del territorio veneto, appunto 2/3 della superficie, potrebbe avere problemi di carattere idrogeologico e insomma in un tempo ragionevolmente lungo tornare ad essere acquitrinoso, perché non bisogna mai dimenticarsi che viviamo in un ambiente gestito, in larga parte un ambiente artificiale. Questo ambiente nel Veneto è controllato, pensate un po', da 395 impianti idrovori, la metà circa insomma di quelli che esistono a livello nazionale. Bene, allora Francesco Cazzaro è già da qualche anno insomma, al timone del Consorzio di Bonifica Acque Risorgive e quindi si è fatto un'esperienza su quella che è anche la realtà del territorio, in questo caso veneziano e padovano per il Consorzio di Bonifica, ma Veneto più in generale. Sì. Come lo giudica oggi l'assetto idrogeologico della nostra regione? Perché ormai siamo insomma, in autunno e quindi parliamo soprattutto di quello, perché l'altra grande competenza dei consorzi di bonifica è l'irrigazione, di cui la stagione si è appena conclusa. Intanto sono 700 le idrovore in tutta Italia, quindi ben oltre la metà sono in Veneto, 400 quasi 400, 395. Quasi 400 in Veneto. Ecco, questo dà l'idea che, come dicevi, che siamo in un ambiente veramente artificiale, costruito dall'uomo praticamente nei secoli. Praticamente questi impianti idrovori tengono in sicurezza gran parte, anzi tutta l'area costiera, quella che va da Bibione fino a Rosolina, e poi grandi parti interne, ad esempio metà della città di Padova senza l'idrovore sarebbe a rischio idrogeologico. Ma difatti io lo ricordo sempre in qualsiasi occasione, dico facciamo un po' di mente locale sul territorio in cui viviamo, perché 455 ettari su 1,2 milioni che sono gestiti dai consorzi sono sotto idrovora, cioè circa sotto il livello del mare. Circa 350, un po' di più di 350 sono sotto proprio il livello del mare, ma poi altri 100 sono depressi, cioè senza l'intervento meccanico di sollevamento delle acque sarebbero laghetti, acquitrini, ecco. E questo ci dà l'idea del territorio in cui viviamo. Certo che l'uomo ha saputo, diciamo, gestirlo bene nel tempo, renderlo produttivo, vivibile, forse negli ultimi decenni ha esagerato. E questa è un po' la mia opinione, ma vedo che è l'opinione un po' di tutti. Come un pendolo che va da una parte all'altra. Parliamo di consumo del suolo. Sì, esatto. Perché io per esempio arrivo da... ahimè, il Veneto è leader in Italia. Sì. Io arrivo da un consorzio dove il 28% del suolo è impermeabilizzato. Quindi capiamo bene cosa vuol dire questo per quanto riguarda il deflusso delle acque, il sistema ambientale nel suo insieme. Perché è evidente che quando parliamo di sistema urbanizzato vuol dire cementificato, per intendersi. Ed è evidente che questo non assorbe l'acqua, così come una campagna. Tanto per rendere l'idea, quando si fanno i calcoli, per fortuna dopo l'evento purtroppo calamitoso del 2007, l'allora commissario straordinario Carraro
emanò proprio, fece una norma che definì l'invarianza idraulica, cioè tu vai ad impermeabilizzare una certa superficie, l'acqua che cade là, siccome il 95% è immediatamente nei canali di scolo, te la devi trattenere e rilasciare un po' alla volta. Mentre nei terreni vergini abbiamo l'effetto contrario, cioè il 95% viene assorbito dal terreno e il 5 può diciamo, andare a scolo nei canali. E questa è stata una grande novità che poi è stata diciamo, istituita per la zona che ha avuto le calamità, per i comuni, però ho visto che gran parte, quasi tutti poi i comuni veneti l'hanno assunta come una cosa, una pratica giusta da fare e messa nei loro piani regolatori. Questo ha un po' cambiato la tendenza, diciamo. Però comunque l'impermeabilizzazione c'è. Sì, c'è anche una legge regionale contro l'eccessivo consumo del suolo che però andrà a regime insomma, fra qualche decennio. Quella sì. Intanto vediamo qualcuna delle magnifiche opere idrauliche che ci sono nella regione. Beh, diciamo ecco che tra l'altro i consorzi veneti dopo perché diciamo nascono come bonificatori, no? Si sta in questi giorni, in questo ultimo periodo, parlando del benedetto convegno che c'è stato a San Donà di Piave nel marzo del 1922 che ha dato il là all'attuale bonifica, però forse sta passando un po' sotto traccia il fatto che la nuova legge, la legge 12 del 2009 regionale, ha ridefinito le competenze dei consorzi e li ha spinti veramente molto in avanti per quanto riguarda la tutela e la salvaguardia idraulica, ma anche diciamo, anche con un occhio di riguardo per l'ambiente, per la tutela ambientale. E onestamente come consorzi alcuni già erano dentro a questo meccanismo con l'occhio attento all'ambiente dove operano e altri si stanno attrezzando, quindi l'idea che mi sono fatto è che sarebbe bello riuscire ad avere degli standard comuni in tutti i consorzi veneti per operare più o meno tutti nella stessa maniera, se fosse A proposito possibile. di questo, una delle caratteristiche dei consorzi di bonifica è la capacità progettuale, perché sono rimasti l'unico ente di area vasta dopo il depotenziamento o la soppressione delle province e delle comunità montane. Infatti qualcuno dice che i consorzi di bonifica sono degli uffici di progettazione a servizio del territorio. E a proposito, in questo momento nel Veneto sono stati finanziati 37 progetti per 202 milioni di euro e ce ne sono altri 48 esecutivi e definitivi, vuol dire quindi cantierabili, in lista d'attesa per essere finanziati per una cifra analoga, 220 milioni, e poi ci sono 557 studi e preliminari per un importo di 1,5 milioni. Un miliardo e mezzo, sì. Ho letto male. No. Cos'è che impedisce, voglio dire, spesso la realizzazione delle opere? In Italia mediamente ci vogliono 11 anni per un'opera pubblica. Lo so, noi magari ce ne mettiamo un po' meno, perché diciamo, come consorzi siamo un po' più liberi nell'agire, siamo meno soggetti a certi vincoli, però comunque i tempi sono, per quanto mi riguarda, sono in ogni caso biblici. Perché, lei direbbe che c'è una certa burocrazia inutile? Non lo so se per quanto riguarda i comuni, i consorzi del Veneto, probabilmente... Lei è stato anche sindaco, quindi insomma... Esagerata. Però dobbiamo tener conto che agiamo in un sistema nazionale dove probabilmente alcune situazioni devono essere anche ben messe sotto controllo. Però questo noi ci limita moltissimo perché soprattutto il vaglio dei vari progetti a volte tra via e cose varie, insomma, ha un iter piuttosto lungo. Poi vediamo che la realizzazione, anche gli stessi bandi di gara, hanno tempi veramente, osservando tutto al centesimo, hanno tempi molto lunghi. Poi la realizzazione in realtà delle opere è velocissima, perché spesso e volentieri, per esempio, noi
come consorzi teniamo la gestione in proprio della direzione lavori, e questo ha il suo peso nella definizione di un'opera. Beh, visto l'importanza che però ha la salvaguardia idrogeologica, lo abbiamo visto anche recentemente con i disastri che sono successi a nord-ovest, e visto l'importanza dell'irrigazione, perché ormai insomma con i cambiamenti climatici l'irrigazione diventa determinante per riuscire in Italia perlomeno a produrre proprio agricoltura, possiamo dire, per concludere con una nota positiva al Presidente di Ambi Veneto, siete alla vigilia di una stagione di cantieri? Possiamo dire che tra il 2020 e il 2021 Covid permettendosi aprono i cantieri? Noi abbiamo già la testa oltre, cioè i cantieri li abbiamo già scontati, stanno arrivando e hanno la loro strada, soprattutto per quanto riguarda l'irrigazione, quei 37 progetti che dicevi che sono stati finanziati dal PSRN nazionale. Serve il piano di sviluppo rurale. Piano di sviluppo rurale nazionale, e per la quale abbiamo avuto sì il finanziamento, ma perché avevamo i progetti pronti, perché in 2 mesi, da luglio a settembre, 3 mesi, siamo riusciti ad andare a cantiere. Adesso partiranno, alcuni sono partiti di quei cantieri, ma noi la testa ce l'abbiamo sulla progettazione futura. Guardo il mio consorzio Acque Risorgive, nel bilancio di quest'anno abbiamo pensato di inserire 400.000 euro quasi come un fondo di rotazione interno per la progettazione. E questa è la forza che hanno i consorzi, cioè avere sempre diciamo, la testa e la mente verso il futuro. Grazie, devo andare in sigla. Grazie a Francesco Cazzaro, grazie a che voi. è il Presidente di Ambi Veneto, e oltre a quello che è stato detto finora, ricordiamoci che all'orizzonte dovrebbe esserci anche il Recovery Fund, e il Green New Deal è una delle discriminanti con cui l'Europa assegnerà i finanziamenti. Grazie e buon lavoro. Tempistiche permettendo, grazie a voi. Tempistiche permettendo. Capacità italiana di rispettare le tempistiche. A voi, alla prossima, ci si vede. Grazie a tutti.